quando domani tornerai a vivere riconoscerai i giorni della non vita che oggi chiami con nomi di fantasia sedia arcobaleno benda corvo sacchetto di plastica i pensieri mentre pedali nella sera il mondo è una stanza enorme e vuota con la porta di coraggio antico stagionato è una maniglia per aprirti alla storia solo dal tuo lato dice il venditore di api abituato a farsi pungere da tre generazioni la stampante senza che nulla le dica come un gatto dalla lingua elettrica parte a pulirsi le testine di notte nel silenzio tramando scritture clandestine alle mie spalle lei sa cosa è che fare nel buio del suo sesso d'inchiostro puntato su fogli bianchi d'inconscio descrive meglio di voi assenti i giorni persi contando pillole e respiri di madri bambine grazie a tutti